Allora siamo proprio i primi Aspetta che arrivo anch'io Aspetta che arrivo anch'io Guarda quel manubrio qua è micidiale No io sono la tua ombra A modo nostro abbiamo fatto Sono lì l'abbiamo fatto Sì c'erano dei primi mesi che erano Sì c'erano dei primi mesi che erano Sì c'erano dei primi mesi che erano Sono uno stagato Felice Felice E' un po' spettinato Stai Il Signore vi benedica e vi protegga, faccia brillare su di voi il suo volto e vi doni la sua pace, rivolga su di voi il suo sguardo e vi conceda la sua misericordia, e la benedizione di Dio Nipotente, Padre, tuo figlio, Spirito Santo, che scenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amo. Come si chiama? Io, Enrico, Don Enrico, sa che a San Francesco ho fatto cantare i cieli, noi abbiamo fatto libero un altro, ma sì, ma sì. Siamo sulla buona sera. Allora sì, rivevaci, rivevaci. Gli eroi partano, pare che gli eroi partano con le borse. No, non chiudetele, sto qua, eh. Sicuro? Sì. Quel casotto lì, ecco lì. Siete cambiati la borraccia anche? Sì. Noi non sappiamo niente, non abbiamo visto niente. Non c'erano testimoni, niente. Un antivento in più. Ah beh, c'è un antivento in più risolto. Ho un antivento e un kiwi per la pioggia, però, per la discesa. No, o mi dai uno dei due, dammi il kiwi, dai quello che non usi tu. Tu sei venuto su a pieno bagaglio. Eh sì, perché fa anche bene. Se non vuoi togliere tutto, aspetta. No, no, facciacelo qua. Roberta? Eh? Ti vedo bene. Cosa si fa? Poi che caccele? Bene, bene. Non c'è, non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è, non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.